Siamo giunti alla sesta corsa, un miglio di categoria E. Sono 8 al via, 1 Urian Horse, 2 Tartufo Bianco, 3 Rossano, 4 Moncherie Venus, 5 Unicum Bigi, 6 Valencia Min, seconda linea 7 Ushuaia B, 8 Audrey F. Problemi per Audrey F. Che perde la partenza, rimane a un centinaio di metri. In partenza, veloce dall'esterno, Unicum Bigi cerca di scavalcare Moncherie Venus, che va in seconda posizione davanti a Tartufo Bianco. Gli altri a seguire, capeggiati da Urian Horse, poi Rossano, mentre insegue decisamente lontana Audrey F. Se ne vanno i primi 400 metri di gara con la progressione esterna da parte di Audrey, che sta attaccando ma non passa ancora per il momento i 600 in 45,1. Si oppone Unicum Bigi, insiste nuovamente Audrey F. Passa in vantaggio quando siamo quasi a metà gara. Gli 800 se ne vanno in 58,9, un 13,8 ho dovuto spendere per sopravanzare l'avversario. Intanto il chilometro è completato nell'ordine del 1:13,3 da parte di Audrey F. Unicum Bigi rimane in seconda posizione, ma sta prendendo margine intanto Audrey F. E a 400 dalla conclusione, un parziale ancora in 14,4. Sta arrivando però Urian Horse, che si rende insidioso a metà della curva conclusiva. Audrey F. in netta evidenza al completamento della piegata, ingresso in dirittura d'arrivo, Urian Horse in seconda posizione, gli altri a lottare per il terzo. Audrey F., incitata a voce da Andrea Farolfi, viene a concludere nei confronti di Urian Horse, mentre per il terzo è Moncherie Venus che completa il marcatore per i primi tre posti. 1:12,5 il ragguaglio conclusivo, con 29 a chiudere dopo un 28,7 di penultimo quarto. Il ritorno al successo per Audrey F., Andrea Farolfi, Walter Zanetti, prestazione davvero superba dell'allieva di Walter Zanetti, che mostra veramente i suoi autentici valori quando non fa le bizzo, quando non è sfortunata in corsa. Oggi percorso esterno duro nei primi 700 metri per superare l'opposizione di Unicum Bigi, poi una passerella con chiusa molto interessante. Finisce molto bene comunque Urian Horse, che fa il suo secondo posto davanti a Moncherie Venus.